Dio come l'amo. Luce d'ogni spiraglio si fa strada, effluvio stuzzicante di zagara trabocca, suono d'arpa espande risonanza, ed il cuore scalda l'armonia un fremito. Dio come l'amo. Nell'anima ogni breccia porta il suo nome, ogni sibilo armonioso è la sua voce, ogni tenue colore è la sua pelle, gli occhi suoi, 2 stelle cristalline. Appena un palmo è la sua bocca, e ad accarezzarla basterebbe un dito. Se non ne impedisse il tocco una fitta grata e un inaccessibile muro. O sorte insensibile, che gramo facesti il mio fato, che ponesti il giogo sulle mie ore liete, con freddezza lo lasciasti andare. E tu, mio amore, mai sentisti preghiera e le mie dolci arroventate parole. Dio come l'amo. Quel mentre, amo quel mentre, dove ti ho scorto, in tenerezza e albore. Non un altro mentre, amo solo quello, perché mi hai concesso il sorriso più incantevole e il più mirabile bel seno. Amo quell'ammaliato mentre, solo quello, poiché la mia passione dischiude e dell'amore mi fa cogliere il ruffiano incanto. Edonismo. Con il tuo efferato edonismo soverchi di potere il mio cuore, istigandolo all'umile piacere di Epicuro. Ma non conosci indulgenza, carezza, pietà per il desio. Non conosci il dono, delle carezze la reciprocità, del puro l'eminenza. Sei talmente bella che è quasi impossibile crederti eunuco nell'anima. Non paghi mai tributo al sentimento, non sai molcere le cure del cuore, calmare quel callido tono che non pone resistenza, che i sensi avvampa, che ti rende forte lì dove avvampa l'agone e l'effimero amplesso. Uomo nero. Sorgi da un riccio, uomo nero. In chiuse e fosche pareti
trovi me, in abito scuro, macramè e tulle, mentre danzo in pelle color albicocca. Cerchi luce bianca, fenditura e via di fuga. Trovi solo pareti, il riccio e me, libertà e prigione della tua esistenza. E tu, uomo, che del sortilegio sei la sostanza, abbandonandomi sarai morituro. Ed io ti passeggerò vicino con la mia gonna di velo nero, il mio corpetto di raso e il reggiseno di pregiati merletti, mentre ti sorreggerai al tuo bastone, vecchio uomo nero, divenuto bianco, appisolato e stanco nella tua nuova prigione.